tutti, bentrovati, altro appuntamento con Blog TV. Oggi parliamo di trasporti in Sicilia, un tema alquanto scottante e attuale. Cercheremo un po' di fare una fotografia appunto su quello che è il tema dei trasporti, se ci sono delle novità, se non ci sono delle novità, e lo faremo con due ospiti che vi presento subito a partire dalla mia sinistra. Ben trovato a Giosuè Malaponti, il coordinatore del Comitato Pendolare Siciliano. Grazie, buonasera, grazie a voi. Buonasera e grazie per essere qui, e benvenuto al Giuseppe Ferrito, che è il segretario regionale della FIT CGIL. Buonasera, buonasera a tutti. Buonasera e grazie per essere qui. Allora, cercheremo quindi di vedere la situazione dei trasporti anche dal punto di vista degli utenti, ma anche dal punto di vista del sindacato, e soprattutto cercheremo di capire se qualcosa si sta muovendo, perché voi vi confrontate giornalmente con una quotidianità abbastanza dura, pesante. Chiedo a lei, Malaponti, di anche descriverci qual è la quotidianità dei trasporti in Sicilia. Guardi, in realtà per quanto riguarda la nostra quotidianità, quindi il trasporto regionale, devo dire che comunque stiamo continuando a vivere dei disagi con dei ritardi o delle soppressioni. Abbiamo cercato di sollecitare molto spesso la Regione Siciliana, il Dipartimento Trasporti, e devo dire che in parte abbiamo trovato un valido collaboratore da questo punto di vista, ma solo sulla carta, perché la Regione ha ritenuto opportuno il 10 dicembre 2010 di convocare tutti i comitati pendolari della Sicilia. Quindi ci siamo un po' messi a lavorare e a presentare delle proposte migliorative per quello che era l'eventuale futuro orario di Trenitalia. Ebbene, devo dire che in realtà su tutte le proposte presentate non è passata nemmeno una. Dico, anche il poter spostare di una fermata un treno, la Regione non si è fatta carico e anzi ha, devo dire, da un punto di vista pratico, portato avanti la tesi di Trenitalia. Io su questo voglio fare un esempio ben preciso. Il treno 85-77 che ogni mattina alle 6:48 parte da Fiumefreddo non ferma a Mascali e arriva a Giarre alle 7. Tenuto conto che questo treno per fare questo tratto impiega da orario ferroviario 9 minuti. Il treno successivo, pur effettuando la fermata di Mascali, impiega 10 minuti. Allora mi chiedo come mai, da questo punto di vista, Trenitalia ha dato un parere tecnico che non sta né in cielo né in terra, e la Regione, dico anche dietro mia sollecitazione, andare a vedere Orieretto alla mano, non ha preso contezza di questo, e tutt'oggi quel treno non dà la possibilità a molti lavoratori o pendolari che da Mascali devono aspettare il treno successivo dopo 20 minuti. Mi corre l'obbligo precisare che quella fermata di Mascali c'era stata gente che aveva comprato un abbonamento annuale e che in realtà, nonostante tutto, il responsabile di Trenitalia, il dottore Losciuto, ha fatto sì di farne una questione personale. Dico, mi fermo qui, visto che l'altro interlocutore non c'è, ma dico, questa è la situazione al momento. Se non altro è un disagio che anche i suoi utenti comunque le hanno denunciato. È un disagio che in realtà abbiamo denunciato. Oggi, come ogni anno, lo aspettiamo dal 2001, si rappresenta il problema ancora della climatizzazione e ahimè siamo ancora agli inizi del caldo, quindi speriamo che questo appello qualcuno lo colga affinché, dico, almeno ritardo, soppressione, almeno che ci facciano viaggiare in maniera degna. Quindi non è solo un problema di percorso, di tratte, ma anche un problema proprio di rendere dignitoso il viaggio comunque agli utenti. Un dato, voglio dire che in realtà il discorso pulizia, oggi i treni, a differenza di qualche anno fa, si presentano molto più puliti, anche perché sono stati rivestiti i sedili in vilpelle eccetera, ma comunque un dato va fatto presente che la pulizia oggi è veramente un dato evidente che si può toccare. Ben altro sono gli altri aspetti di puntualità o ritardi o soppressioni. Che è normale in Sicilia, fa parte della normalità siciliana. Prima Malaponti parlava di proposte sul tavolo della Regione che sono state totalmente ignorate. In genere a questi tavoli tecnici vengono invitati i sindacati. Voi che proposte avete fatto? Intanto
a questi tavoli tecnici e quindi al confronto che si mette in atto fra Trenitalia e l'associazione dei pendolari, il sindacato non è mai stato presente. Ah, ecco bene. Registriamo una difficoltà, ed è quello che cerca il sindacato, di mettere i soggetti sia istituzionali sia di Trenitalia e il sindacato seduto a un tavolo a ragionare su quello che deve essere lo scenario e lo sviluppo delle ferrovie in Sicilia. Registriamo l'assoluta latitanza sia delle regioni sia dei vertici di Trenitalia. Ancora oggi non abbiamo ratificato il contratto di servizi, credo che siamo l'unica regione d'Italia a non aver ratificato il contratto di servizio, di conseguenza tutte le scelte di politica commerciale che vengono effettuate da Trenitalia in Sicilia sono tutto a libera scelta della società Trenitalia, che sta penalizzando, prendendo a pretesto anche le difficoltà che succedono improvvise, tipo il crollo di ponte che c'è stato sulla Caltagirone-Gela, Sì. quindi il ponte che è caduto sulla Caltagirone, prendendo a pretesto queste situazioni per sopprimere treni, sostituirli con pullman, di fatto per depotenziare tutta la dorsale che va da Siracusa a Modica, a Gela, prospettando una possibilità che i chilometri di treno che vengono risparmiati saranno prossimamente spesi sulle aree metropolitane, quindi sulle tratte interessanti, il nodo di Palermo che fra poco dovrebbe partire col doppio binario, e di conseguenza sulle aree dove ne ha un enorme ricavo economico, perché diciamo il flusso la clientela c'è. Quindi sta facendo in prospettiva. Più volte è stato denunciato questo aspetto alla Regione, ultimamente quando c'è stata l'avvertenza legata alla soppressione dei treni a lunga percorrenza, sia i sindaci e i responsabili della provincia di Siracusa, Ragusa e Caltanissetta hanno avuto un confronto con l'assessore regionale. In quella data, in quell'incontro l'assessore regionale presenti i sindacati, ma non in via ufficiosa, ma non ufficialmente, ma in via ufficiosa, Sì, si è impegnato ad scrivere una lettera al Ministro e al Presidente dell'EFS, all'amministratore delegato dell'EFS Ingegner Moretti, in cui rivendicava il non taglio dei treni a lunga percorrenza, ma visto che parliamo di trasporto regionale, in quella fase l'assessore si era impegnato a dire che nella tratta interessata, quindi nella tratta che andava da Siracusa a Modica Gela, non ci sarebbero state più soppressioni. La Regione si sarebbe impegnata a non dare più l'assenso per ulteriori riduzioni, cosa che invece non è avvenuta. Oggi assistiamo alla soppressione di 4 treni che non hanno niente a che vedere con la caduta del ponte. La scusa è soltanto, e viene da ridere, perché siamo in una linea, la Gela-Ragusa, dove c'è credo la terza raffineria d'Europa, e quindi sopprimiamo i treni per mancanza di gasolio. Questo secondo noi, secondo il sindacato, è una scusa appunto per penalizzare, perché ogni volta che si sostituisce un treno con pullman non si rispetta più l'orario. Certo. Fra le altre cose, per varie motivazioni registriamo che i pullman che dovrebbero essere messi a disposizione con l'assicurare un numero di posti non sono quelli che poi ci ritroviamo sulla realtà, quindi non abbiamo neanche la possibilità di fare salire i pendolari sicuramente, visto i ritardi, visto la mancanza di qualità, scelgono altri vettori. certo. Domani, quando ripristineranno il treno, quel treno viene soppresso perché non lo prende più nessuno. Su questo fronte voi avete fatto proprio una denuncia per interruzione di Noi pubblico come servizio. organizzazione sindacale abbiamo fatto una denuncia appunto per questo, per interazione di pubblico servizio. Cosa ha portato questa denuncia? Allo stato attuale a niente, perché come dico, fra l'altro registriamo anche un'arroganza da parte della società Trenitalia in Sicilia, che si tende, come si dice, si sente talmente forte di poter decidere lei stessa quale politica commerciale fa. Di fatto c'è anche un altro problema, che tutte le linee vanno in sospensione, e quindi registriamo anche che i treni mattutini che partono prima delle 5 del mattino, che interessavano fino a poco tempo fa una buona parte della fascia pendolare, vengono sostituiti con pullman perché le linee sono in sospensione. Un altro dato di riferimento
posso dire che nell'arco di 3 anni abbiamo avuto una decurtazione di 1.300.000 km treno, quindi siamo passati da gennaio 2008 ad oggi con una decurtazione di chilometri treno di circa 1,3 milioni, ivi comprensivi una quota, ne parlavo con bisogna andare a crescere, invece vanno a tagliare, la popolazione cresce. Ma soprattutto c'è da dire una cosa, diminuiscono i chilometri treno, aumenta, perché siamo passati nel bene o nel male da 97 milioni di euro, che erano le quote dei soldi per il contratto di servizio che venivano dallo Stato, adesso sono diventati 111 milioni e 400 mila, registriamo che nell'arco di 3 anni sono andati via 300 ferrovieri, di conseguenza il trasporto regionale di Sicilia conta adesso una popolazione di circa 800 addetti rispetto a 1100, quindi una diminuzione del costo del lavoro. A posto di incrementare i treni noi registriamo un'ulteriore decurtazione dei treni. Quali sono le tratte più efficienti e quelle che non lo sono affatto? Dove manca totalmente proprio un... E allora, a suffragio di quanto detto da parte del segretario, ma anche ad integrazione della sua domanda, sì, io ho una risposta da parte della Regione che comunque voglio leggere, dico testualmente, che risale al gennaio 2011. Linea Siracusa-Ragusa-Caltanissetta. Sì. Su tale itinerario purtroppo si registra una domanda estremamente insignificante che diventa appena apprezzabile su singole e alquanto limitate tratte. Questo spiega il perché si è dovuto procedere all'adozione di provvedimenti d'orario mirati a razionalizzare l'intero programma di esercizio, in quanto gli indici di frequentazione deludenti dei convogli non giustificano il mantenimento dell'esercizio ferroviario sull'intera relazione. E questo è troppo poco frequentato per fare più corse. Ma è strano, insomma, perché questa è una missiva di risposta a quell'incontro del 10 da parte della Regione. Sì. E mi pare strano che la Regione, che dovrebbe quantomeno, visto le sollecitazioni da parte del Presidente della provincia di Siracusa, viste le sollecitazioni del Presidente della provincia di Ragusa, se ne esce con... allora, qualcuno mi fa presente che sarebbe opportuno incentivare quel tratto. Infatti le stavo proprio dicendo questo, ma lo incentivano abbastanza. Ormai si sanno quali sono, ormai me la dico, qua me ne può dare atto anche il segretario, in realtà la Siracusa, Modica, Ragusa, Gela, Caltanissetta è una di quelle per me ritenute come rami secchi, così come la Catania, Caltagirone, Gela, però è anche strano che se da un lato Trenitalia dice che sono rami secchi, dall'altro lato la sorella, quindi Rete Ferroviaria Italiana, investa per ammodernare queste tratte. Se poi ci spostiamo nella parte del Palermitano, cioè mi pare la Alcamo, Trapani, la diramazione, un'altra zona, servita malissimo. Allora, oggi si riparla da qualche giorno, nuovamente trovati i fondi per la Palermo-Catania, velocizziamo eccetera. È anche vero che in realtà la politica, e sono convinto di questo, intanto la riteniamo non una priorità come utenza, la Palermo-Catania, anche perché la politica stessa, subito dopo l'operazione Frecciarotta, ebbe a dichiarare che con 20 milioni, con 30 milioni di euro, oggi anche con 100 milioni di euro, potevano far viaggiare i treni di rango P velocizzando. Quindi non capisco perché, e tra l'altro sempre da parte della politica hanno dichiarato che portavano i tempi al di sotto delle 2 ore e 40. Quindi se con 30, 50, 100 milioni di euro si riesce ad accorciare i tempi di percorrenza, non capisco perché oggi ad andarci ad impelagare su un progetto di 2 miliardi di euro per rifare una Catania-Palermo che secondo me può vivere tranquillamente con 20-30 milioni. Queste sono dichiarazioni dell'epoca da parte del sottosegretario Reina, che tra l'altro dichiarava in un suo comunicato stampa a febbraio 2010 aveva trovato i 30 milioni, quindi di averli trovati. Sì. Non capisco perché se li ha trovati non sono stati spesi per velocizzare. Un altro dato, e su questo io chiedo l'apporto al segretario della Filt CGIL, la scomparsa di quei famosi 1970 milioni di euro del raddoppio Fiumefreddo-Giampilieri. Io di questo me ne sto facendo una ragione della mia esistenza, ma non perché in realtà finanziato dal 2005, scompaiono nel 2009 per ricomparire su un altro investimento della Palermo-Catania. Oggi occorre completare almeno le 2 dorsali più importanti della Sicilia, la Tirrenica e la Ionica,
e poi i 2 miliardi previsti per la Palermo-Catania, mi permetto di suggerire che vengano spesi a piccoli lotti dove ammodernare il tratto della Ragusa-Modica, di ammodernare, quindi ammodernare significa sì, anche velocizzare quelle tratte che oggi sono ritenute a ramo secco. Capisco che l'ottica di Trenitalia è quella di farsi l'alibi dicendo su quel treno non viaggia nessuno, quindi un ramo secco tagliamo, togliamo. Ma in realtà oggi anche su una relazione importante quale possa essere la Catania-Siracusa, se un qualsiasi lavoratore oggi decidesse di viaggiare in treno, sa che da Siracusa dopo le ore 17 non ha nessun treno per poter rientrare a Catania, quindi a priori scarta il mezzo treno per adoperarsi o il mezzo bus o il mezzo proprio. Quindi non è una situazione molto strozzata, ecco, lì non ci sono utenze, non cercano di trovarle affinché invece di tagliare un treno, anche per loro stessi, perché incrementando le utenze anche